Dovrebbero fare che ognuno ha la freccia bianca proprio perché non capisco niente quando siamo sul quad ognuno tipo è per cazzi suoi stanno nemici E' qui dentro dentro sta sto negozio qua Uno ucciso Buona Ma pure io ne ho deciso uno Oh c'è un high drop qua sopra Qua sopra a doppio Eeeh è stata da noi Anche la gente, senza arriva gente, ci sente anche loro Anche loro Arriva raga Orca dio Gente guarda nera Chi ha detto hanno portato via E' niente No vabbè Ma che cazzo che tiene dentro c'è Cazzo è un problema Non ci credo Sì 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 lo fa salire E' a 5 Ah ok Tutte le macchine sono a 5 trono i quad 2 Tutte le macchine sono a 5 trono i quad 2 Sì Eh non la posso far muovere Ok Niente Eh davanti a noi Davanti a noi Sì Ah sì sto con me Assisto con me Aspetta da andare avanti Ucciso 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 Vieni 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 Ah vola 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 Non importa dove sei Quello ti fa salire Eh non va Eh non andava Premevo il tiangolo e non andava Ho colpito io il tuo casco eh Lui sta sanguinando perchè l'ho aiutato due volte ed è uscito rosso quindi Si C'è miseria C'è miseria Che non ce l'hai mai lì Non ce l'hai mai lì Poi c'è un altro C'è un altro Uno l'ho ucciso bro Vieni, vieni, vieni Subito a volo, subito a volo, subito a volo Dopo fai ste cose Non devi mai farle in campo libero Vieni, vieni Andiamoci nella barrica qua dentro, vieni Che qua c'è pure la macchina nuova Ecco qua Qua fai tutte le cose che vuoi tu Allora, pompa e carica Vieni Rapido, rapido Quando stiamo in macchina siamo Easy Apri il sacchetto di questo, vedi cosa esce Poi entra subito C'è il cecchino per me? No? Ah sì, eccolo No, non mi fai più muovere Vince Dimmi Mi sei buggato Ehm, premi start Exit E poi premi cerchio Papa, non va Dai Dai Prova a salire in macchina Ok Per fare uno scambio di guida al volo Eh sì Stanno lì sopra Aspetta, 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 aspetta Uh, li vedo, li vedo Ok Dato Tolto il casco a uno Bravissimo, assist con me Ehm, rapido dentro E levati porca sto bug di merda Ce l'abbiamo anche dietro L'importante è che però abbiamo tolto un team da quattro Allora, questi stanno ancora qua Sì, sì, sì Stanno lanciando dardi con questi dietro agli alberi Qua, l'hai visti? Sì, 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 li ho visti Cioè, so, questi lupi ma non li ho visti È dietro l'albero, guardalo A noi ci serve un attimo in una roccia per curarci Ok Allora, li attacchiamo Lui c'è Ho ucciso uno L'ho ucciso con la macchina Sei pronta a curarti rapido? Appena mi fermo, vai Eh, aspetta, aspetta Ma come non sta con me? Non è possibile No, ero sceso prima della roccia C'era questo che ci sparava Ero distratto con te E lo stavo con la scuola C'è uno che sta sanguinando Comunque E anche in campo a terra Ma perché stai qua dentro? Ma no, non ci vengono E posso curarmi Così appena esco fuori Sono ancora con l'effetto del medikit Capito? Ecco qua avanti Dopo sta collinetta E' sopra la collinetta Ma siete un Cioè siete uno di ogni team Eh, questo è quello che stavo sparando io Ecco l'altro, hai visto? Lo sopra la montagnetta Ecco l'altro, hai visto? eccolo c'è chi non lo dà pure i segi ma è meglio andiamo da giù un ballo Gigi Ottavista San Morgane Gigi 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 Wow wow E' la madonna Wow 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 Wow